il pastore tedesco, l'animale, il becco, il castoro, il morso, il cinghiale, la gabbia, il vitello, il gatto, il pulcino, il pollo, il capriolo, il cane, il delfino, l'anatra, l'aquila, la piuma, il fenicottero, il puledro, il mangime, la volpe, la capra, l'oca, la lepre, la gallina, l'airone, il corno, il ferro di cavallo, l'agnello, il guinzaglio, la ragosta, l'amore per gli animali, la scimmia, il muso, il nido, il gufo, il pappagallo, il pavone, il pellicano, il pinguino, l'animale domestico, il piccione, il coniglio, il gallo, l'otaria, il gabbiano, la foca, la pecora, il serpente, la cicogna, il cigno, la trota, il tacchino, la tartaruga, l'avvoltoio, il lupo, la sapone, il sordino, il guinzaglio, la pelle, il guinzaglio, il caip bro, la tua, il guinzaglio, il caip vicino, il cuinzaglio, il cuinzaglio, la tortura, ilไ property,